Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerò i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Almotriptan Milan Italia SRL. Ultimo aggiornamento. 6 novembre 2021. Cos'è Almotriptan Milan? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Almotriptan Milan durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'è Almotriptan Milan? Almotriptan Milan è un farmaco a base del principio attivo almotriptano idrogenomalato, appartenente alla categoria degli antiemicranici, triptani e nello specifico agonisti selettivi dei recettori 5-HT1 della serotonina. È commercializzato in Italia dall'azienda Milan Italia SRL. Almotriptan Milan può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare. Milan SPA. Concessionario. Milan Italia SRL. Ricetta. RR. Medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo. Almotriptano idrogenomalato. Gruppo terapeutico. Antiemicranici. Triptani. Forma farmaceutica. Compresse rivestite. Indicazioni. Trattamento acuto della fase di cefalea di attacchi di emicrania con o senza aura. Posologia. Almotriptan Milan deve essere assunto con liquidi prima possibile dopo l'insorgenza di cefalea associata ad emicrania, sebbene sia efficace anche quando assunto in una fase più avanzata dell'attacco. Almotriptan non deve essere usato nella profilassi dell'emicrania. Le compresse possono essere assunte con o senza cibo. Adulti, età tra 18 e 65 anni. La dose raccomandata è di una compressa contenente 12,5 mg di almotriptan. Se il sintomo riappare nell'arco delle 24 ore, può essere assunta una seconda dose. Questa seconda dose può essere assunta ammesso che vi sia un intervallo minimo di 2 ore tra le due dosi. L'efficacia di una seconda dose per il trattamento dello stesso attacco quando la dose iniziale si è rivelata inefficace, non è stata esaminata in studi clinici controllati. Quindi, se il paziente non risponde alla prima dose, una seconda dose non deve essere assunta per lo stesso attacco. La dose massima raccomandata è di 2 dosi nell'arco delle 24 ore. Bambini e adolescenti, sotto i 18 anni di età. Non esistono dati relativi all'uso di almotriptan nei bambini e negli adolescenti, quindi il suo uso non è raccomandato in questa fascia di età. Anziani, età superiore a 65 anni. Negli anziani non è necessaria alcuna modifica delle dosi. La sicurezza e l'efficacia di almotriptan in pazienti di età superiore a 65 anni non sono state valutate sistematicamente. Compromissione della funzione renale. Nei pazienti che presentano compromissione della funzione renale lieve o moderata non è necessaria alcuna modifica del dosaggio. I pazienti affetti da compromissione della funzione renale grave non devono assumere più di una compressa da 12,5 mg nell'arco delle 24 ore. Compromissione della funzione epatica. Non sono disponibili dati relativi all'uso di almotriptan in pazienti affetti da compromissione della funzione epatica, vedere paragrafi 4, 3 controindicazioni e 4 avvertenze speciali e opportune precauzioni di impiego. Controindicazioni. Ipersensibilità al principio attivo o a uno qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6, 1. Come altri agonisti dei recettori 5-HT1B/1D, almotriptan non deve essere usato in pazienti con anamnesi, sintomi o segni di cardiopatia ischemica, infarto miocardico, angina pectoris, ischemia silente documentata, angina di Prinzmetal, o affetti da ipertensione severa e da ipertensione lieve o moderata non controllata. Almotriptan non deve essere usato in pazienti con anamnesi di accidenti cerebrovascolari, CVA, o attacchi ischemici transitori, TIA, o di patologie vascolari periferiche. La somministrazione concomitante di ergotamina, derivati dell'ergotamina, inclusa metisergide, e di altri agonisti 5-HT1B/1D è controindicata. Pazienti con grave compromissione della funzione epatica, vedere paragrafo 4, 2, posologia e modo di somministrazione.
Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Almotriptan deve essere usato solo in presenza di una precisa diagnosi di emicrania. Non deve essere usato per curare l'emicrania basilare, emiplegica o oftalmoplegica. Come nel caso di altre terapie, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Studi di interazione sono stati effettuati con gli inibitori della monoaminoossidasi A, i beta bloccanti, gli inibitori selettivi della ricaptazione della serotonina, i bloccanti dei canali del calcio o gli inibitori, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Almotriptan Milan durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Almotriptan Milan durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Per Almotriptan sono disponibili pochi dati su pazienti in gravidanza. Gli studi su animali non indicano effetti diretti o indiretti su gravidanza, sviluppo embrionale/fetale, parto o sviluppo postnatale. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Non sono stati effettuati studi sugli effetti di Almotriptan sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Tuttavia, dato che durante un attacco di emicrania si può verificare sonnolenza, ed essendo la sonnolenza uno degli effetti collaterali riscontrabili durante la terapia con Almotriptan, si raccomanda di esercitare cautela ai pazienti addetti a operazioni specializzate. Effetti indesiderati. Almotriptan Milan è stato valutato in studi clinici fino ad un anno in più di 2700 pazienti. Le reazioni avverse più comuni osservate alle dosi terapeutiche sono state capogiri, sonnolenza. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Non sono stati riportati casi di sovradosaggio. La reazione indesiderata più frequentemente riportata in pazienti trattati con 150 mg, la dose più elevata somministrata a pazienti, è stata la sonnolenza. Un eventuale sovradosaggio deve essere trattato sintomaticamente e con il mantenimento delle funzioni vitali. Poiché l'emivita del farmaco è di 3,5 ore, il paziente deve rimanere sotto osservazione per almeno 12 ore o fino a che persistono i sintomi o i segni di sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Antiemicranici. Agonisti selettivi dei recettori 5-HT1. Codice ATC. N02CC05. Meccanismo di azione. Almotriptan è un agonista selettivo dei recettori 5-HT1B e 5-HT1D. Questi recettori mediano la vasocostrizione di proprietà farmacocinetiche. Almotriptan è ben assorbito, presentando una biodisponibilità orale di circa il 70%. La concentrazione plasmatica massima, Cmax, si osserva approssimativamente tra 1, 5 e 3, 0 ore dalla somministrazione. Il tasso è, dati preclinici di sicurezza. Negli studi di farmacologia per la valutazione della sicurezza, di tossicità a dose ripetuta e di tossicità riproduttiva, gli effetti avversi sono stati osservati solo con esposizione ben al D, elenco degli eccipienti nucleo, manditolo, e 421 cellulosa microcristallina, 101 e 102 povidone, amido glicolato di sodio, tipo A, stearilfumarato di sodio, rivestimento. Opadri bianco, HPMC 2910 promellosa 6CP, titanio diossido, macrogol/polietilene glicole 8000. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.